Se vogliamo essere sinceri dobbiamo parlare di 2 miliardi, queste sono le cifre che sono in ballo e stiamo parlando della città, cioè stiamo parlando del porto, dell'aeroporto, di tutta l'infrastrutturazione, di tutto quello che possiamo spiegare ai cittadini italiani, fa parte anche del loro interesse. Queste le risorse necessarie per le opere idrauliche per la messa in sicurezza di Venezia, che vede quotidianamente arrivare in centro storico oltre 21.600 presenze, dati dell'annuario del turismo 2017 del Comune. Così il sindaco Brugnaro, dopo i disagi e i danni dell'acqua alta eccezionale di lunedì scorso. Vuol dire la messa in sicurezza dei milioni di persone che ci vengono a visitare, che rendono grande il nostro paese. Ecco, su Venezia queste cifre credo siano necessarie e devono essere pianificate in qualche modo. Primo cittadino che torna a ribadire l'importanza del Mose, opera, lo ricordiamo, ancora inattiva in quanto completata solo per il 95%. Per il Mose purtroppo è da capire se vogliamo essere concreti e per cui finire i progetti, seppur dopo averli visti e rivisti, io penso che il Mose non siano necessarie cifre del genere. È da vedere se poi invece uno dice no, ma io voglio rivedere tutto dall'inizio alla fine, con questa scusa qua, intanto non metto niente in finanziaria, mi faccio la mia finanziaria, dopo ne viene un'altra. Per Brugnaro, con le dighe mobili sollevate, i 156 cm d'acqua di lunedì scorso che hanno coperto 3/4 di Venezia sarebbero rimasti fuori dalla laguna. Cioè, la città è come una grande macchina e Venezia è particolarmente complicata, lo sono tutte le città, ma Venezia è particolarmente complicata per la sua natura ovvia, insomma, ma che è anche il bello del mondo. Venezia ce l'ha solo l'Italia, allora l'Italia deve difendere Venezia. Sindaco che annuncia di essere già pronto per partire per la capitale per incontrare i ministri Salvini e Toninelli e discutere dei bisogni di salvaguardia della laguna e dei fondi necessari a ciò.